Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno, tendenze energetiche predestinate per il mese di settembre 2024. Ok, ce l'abbiamo fatta, amici del Capricorno. Abbiamo l'imperatore. Bene, l'imperatore è una carta che mi parla di concretezza, di solidità, è una carta che mi parla anche di ruolo, ma anche di paternità per qualcuno, eh? Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire più oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, che sono due, uno di tarocchi e uno di metafisica base che parla dei chakra. E sempre in descrizione trovate anche il link al seminario di approfondimento sulle figure reali che è in previsione per settembre 2024. Bene, andiamo a vedere le energie generali. Allora, abbiamo una stella, ragazzi. Abbiamo un re di denari, un 6 di denari, un re di coppe, cavaliere di pentacoli, tante figure devo dire, l'eremita, fante di coppe, e il 7 di pentacoli. Dunque adesso andiamo a vedere carta per carta per cercare di capire che cosa fa riferimento nello specifico, poi vi darò il quadro generale partendo dai single, dalle persone in relazione, andremo a vedere il lavoro, gli occupati, i disoccupati e via dicendo. Dunque ragazzi, partiamo con questa bellissima stella che mi potrebbe parlare sia di desideri, sia di obiettivi, ma anche di destino. Effettivamente è come se steste andando incontro a quello che è il vostro destino, a quello che è un po' il vostro... Sento anche che qualcuno sta lavorando parecchio con la legge di manifestazione. Andiamo a vederla, la stella. Appeso e sole. Che interessante. Io personalmente la stella la sento una carta che esprime un forte divino femminile, mentre il sole è la carta del divino maschile. E poi abbiamo questo appeso che è girato al contrario. Credo che qui si tratti di, come vi posso dire, definire quello che è in linea con quello che desiderate e quello che è la vostra essenza. Andiamo a vedere il re di pentacoli, fante di bastoni, e amanti. Wow. Sento che è come se ci fosse qualche tipo di relazione che si va a concretizzare.
Con la carta degli amanti si potrebbe trattare di una relazione romantica, ma sapete sempre che io lascio le cose molto aperte, potrebbe anche essere una relazione lavorativa, considerato che abbiamo l'imperatore che mi parla comunque di ruolo, di regole, di stabilità, di un imprenditore. Andiamo a vedere il 6 di pentacoli. Regina di bastoni, 10 di spade, 3 di pentacoli e 4 di coppe. Voglio una carta per il 10. Allora, come vi dicevo, siccome abbiamo sia la carta degli amanti che il 6 di pentacoli, sento che il mese di settembre potrebbe essere un mese piuttosto in armonia da un punto di vista relazionale in generale. Andiamo a vedere adesso il re di coppe. Sento come se ci fosse guardate, stavo per dire una sorta di apertura del cuore e si gira l'asso di coppe. Molto bene. E anche un cavaliere di pentacoli. Prendete sempre tutto come vi risuona, ma per qualcuno è come se iniziasse un certo tipo di paternità. Può essere la paternità di un progetto, la paternità di un figlio fisicamente parlando, o anche la paternità di se stessi, sviluppare questo lato yang che qui con il sole al contrario vediamo essere un po' debole. Andiamo a vedere il cavaliere di pentacoli che comunque avete già anche qui. 8 di coppe e giudizio. Sì, è come se ci fosse un invito a una certa prudenza, anche perché con l'asso di coppe ci potrebbero essere dei nuovi inizi, delle nuove conoscenze, delle nuove relazioni, e vi invitano un pochettino alla prudenza. Andiamo a vedere l'eremita. Sei di spade, re di spade. Qui c'è come un riferimento al fate di testa vostra. Create voi le vostre. Ecco, anche l'imperatore è una di quelle figure che si è fatta da sola. Cioè, cosa vuol dire? Lui si è dato delle regole che erano tutte sue e poi le ha seguite costantemente, con rigore, per ottenere i risultati che ha ottenuto. E qui con il re di spade ho come la sensazione che vi potrebbero, cioè che potrebbe essere utile fare una sorta di lista di quello che volete ottenere, di come poterlo fare, sapete i piani di sviluppo di qualche azienda o di qualche situazione. È un po' come se fosse un invito a fare da soli comunque. Andiamo a vedere il fante di coppe. Nove di spade e 9 di bastoni. Che interessante, perché ho come la sensazione che entrerete in una sorta di fase protettiva con questo 9 di bastoni. Prudenza, protezione. Il 9 di bastoni è una di quelle carte che parla di definire i confini, cioè fino a dove tu ti puoi spingere, fin dove non ti puoi permettere. Anche perché credo che questo dipenda dal fatto che avete già certi tipi di esperienze in determinate relazioni, magari dove l'altro diventa invadente o cose di questo genere. Quindi si tratta un attimino di, mi viene da dire, calmare gli entusiasmi quando, vi ripeto, qua invitano alla prudenza. Quindi si tratta di calmare gli entusiasmi quando c'è qualche nuova idea, qualche nuovo obiettivo, qualche nuovo destino da raggiungere, destinazione, destino, e proprio perché comunque avete già
un certo vissuto, un certo tipo di esperienza, un certo tipo di, certi tipi di problemi che si sono verificati nel vostro passato, e che vi permettono di capire come e dove alzare i muri nei confronti degli altri. Questo per instaurare relazioni in equilibrio. Andiamo a vedere il 7 di Pentacoli, Cavaliere di Bastoni e 3 di Coppe. Mm. Allora, ragazzi, partiamo con i single. Se siete single, devo dire che potrebbe nascere una, una bella relazione, ragazzi. Io ho come la sensazione, allora per qualcuno la persona la conoscete già, potrebbe già anche esserci una relazione e nel mese di settembre esserci come una sorta di sviluppo, esserci come una propensione verso l'altro, una sorta di apertura del cuore, una generosità, un venirsi incontro. E avendo la carta dell'imperatore sento che le cose promettono bene. Se proprio non avete nessuno in mente, ma neanche qualche potenziale amico o amica, anche, cioè, non disperate perché, guardate, veramente vedo tante persone all'orizzonte. Potrebbe essere a causa di un nuovo progetto di lavoro, di un nuovo percorso di studi. È come se ci fosse un qualche cosa di nuovo nella vostra vita che coinvolgesse la conoscenza di questa persona. Magari non è niente di nuovo, magari semplicemente ritornate al lavoro dopo le vacanze e vi rendete conto che sono state assunte nuove persone, per esempio. Per quello che riguarda ehm, chi è in una relazione. Allora, qui ragazzi sento che le cose vanno piano piano addensandosi, concretizzandosi, manifestandosi. Sento che il mese di settembre sarà un mese veramente in armonia da parte dell'altra persona. Ci sarà, sento che è una questione di scambio proprio. Voi darete all'altro o all'altra e l'altra persona darà a voi. Se c'è in qualche modo una distanza o qualche difficoltà nell'incontrarsi, sento che questo non raffredderà la situazione tra di voi. Ehm, per quello che riguarda, diciamo, gli affetti vicino a voi, allora, se diciamo che ho come la sensazione che aiuterete una persona vicina a voi in modo molto generoso, ma dando solo l'aiuto che chiede, senza essere invadenti, senza fare più di quello che vi viene chiesto. Ed è come un modo, questo aiuto a questa persona, che per molti potrebbe essere un figlio, una figlia, ehm, di lasciare andare la presa, come vi posso dire? Sento che è come se ci fosse una sorta di situazione di controllo iniziale che nel mese di settembre, grazie a questa collaborazione, a questo scambio equo, anche a questa maggior fiducia che voi potreste avere in questa relazione, in questa persona, insomma, viene un po' lasciato il controllo, sì, il dover controllare la persona, il dover controllare la situazione come va, o cose per lo stile, cioè un po' come, ok, le cose fluiscono, vanno bene, posso iniziare a pensare ad altro. Posso iniziare a sì. Ogni tanto l'italiano me lo perdo. Per quello che riguarda invece i nuovi progetti, ragazzi, qui sento con la carta della stella che davvero c'è un progettone in ballo per molti di voi. Ripeto, per qualcuno potrebbe essere la paternità perché ho sia il re di coppe che l'imperatore che il re di pentacoli, quindi potrebbe riguardare, qui ho anche un re di spade, potrebbe riguardare appunto
il decidere finalmente di diventare genitori, piuttosto che il proporre alla vostra partner, alla vostra compagna di diventare genitori, oppure potrebbe essere il ok, prendo responsabilità di me stesso, di me stessa, divento padre di me stessa, imparo a guidarmi da solo o da sola, imparo a farmi le mie regole e a rispettarle, perché rispettare le regole che mi do è un modo di rispettare me stesso. Comunque sento come anche lì un nuovo inizio, è come se ci fosse un qualche cosa che finalmente prende piede, finalmente si sviluppa nel mese di settembre. Le carte invitano a parecchia prudenza, anche perché, come vi dicevo qui, sarebbe giusto innalzare delle barriere, non dare sempre tutto per scontato, non farsi prendere dei facili entusiasmi e calibrare sempre tutto molto bene, soprattutto se ci sono delle spese da fare per questo nuovo progetto, intendo. Però comunque vedo che qualche cosa si sta concretizzando, magari lentamente, a voi sembra che le cose non si stiano muovendo, però in realtà sì che si stanno muovendo. Tenete presente che l'energia non è mai ferma, magari è talmente lenta da sembrare ferma, ma non è mai ferma, quindi o cresce o decresce, o cresce o decresce, per cui si tratta di pazientare probabilmente. Parliamo di lavoro, ragazzi. Allora, se siete senza lavoro, devo dire che qui molti riceveranno una telefonata, potrebbe anche essere il lavoro dei vostri sogni, le cose in qualche modo si smuovono, si sbloccano, può essere che non vi chiamino oggi per entrare a lavorare domani, magari ci saranno le visite del caso da fare, quindi si ritardano ancora 15-20 giorni, però ho come la sensazione che le cose si stiano muovendo e potrebbe anche essere un lavoro, diciamo, per cui valga la pena fare uno sforzo. Mm. Per quello che riguarda invece le persone che sono dipendenti, mm, allora, se per caso siete in ferie a settembre e avete dato la reperibilità, vi dico che potrebbero guastarvi le ferie, potrebbero chiamarvi. Se invece semplicemente rientrate, ho l'idea che potrebbero esserci dei cambi, anche solo fosse nel vostro modo di affrontare la quotidianità nel lavoro, però ho anche come l'idea che qualcuno potrebbe essere spostato, mosso, trasferito. C'è questo nuovo inizio, no? Di cui vi parlavo qui. Per chi è autonomo, invece, ragazzi, sento che questo nuovo obiettivo che voi avete può dare i suoi frutti. Continuo a sentire la parola marketing, quindi probabilmente avete bisogno di migliorare o aumentare la comunicazione e la divulgazione del nome della vostra azienda piuttosto che del servizio o del prodotto che state proponendo. Però sento che anche se la partenza, la ripartenza è un po' lenta, le cose, ragazzi, si sbloccheranno. Che cosa succede? Ehm, per tutti, parliamo della questione economica. Allora, sento che potrebbe essere interessante dover mettere sulla bilancia ehm, sia, diciamo, l'aiuto monetario che potreste dare in questo mese, ma anche l'aiuto a livello di tempo, perché il tempo si dice che il tempo è denaro, no? Però è una di quelle cose, il tempo che non torna indietro. Quindi io ho come la sensazione qui che dobbiate un attimino ricalibrare, soprattutto selezionare a chi dare il vostro tempo e a chi dare le vostre risorse e i vostri soldi, o se non è un chi, su cosa investire i vostri soldi, il vostro tempo e le vostre risorse energetiche. Perché vi dico questo? Perché c'è bisogno di
Avete la stella, voi sapete che cosa è il vostro desiderio, voi sapete che cosa dovete fare. La stella è una carta di canalizzazione, ce l'avete chiaro, non è che ve lo devono dire. E anche quando andate a fare una consulenza di tarocchi, normalmente la risposta la sapete già, è come se aveste bisogno di una conferma. Questa è una dinamica che noto molto spesso, però comunque sapete quali sono i passi da fare. Bisogna solo, diciamo così, selezionare quelli che sono effettivamente in linea con voi stessi, che sia per il progetto, che sia per gestire questa nuova relazione che potrebbe nascere o questo nuovo capitolo all'interno della relazione. È un po' come, ok, che cosa vale per me? Cosa mi rende? Cosa mi nutre? Dove metto il mio impegno fondamentalmente? E per quello che riguarda i soldi, ho come la sensazione, ragazzi, che vi dicano di spostare una quantità da un'altra parte. Adesso prendetela come vi risuona. Però ho come l'idea che dobbiate spostare una quantità di denaro, anche magari con questioni legali, se sono, non lo so, questioni di eredità o cose così, non lo so, però comunque vi dicono di regolarizzare e di spostare una parte di denaro, magari a qualcuno risuona. Per quello che riguarda, diciamo, la salute spirituale, quindi corpo, mente e spirito, devo dire che l'entusiasmo, ragazzi, non mancherà. Sento che dal punto di vista relazionale sarete parecchio nutriti questo mese, perlomeno a livello di coppia, a livello di amici, a livello di famiglia. Sento che starete bene e questo farà sì che aprirete molto il cuore e da lì sento la necessità di creare anche certe volte delle barriere, perché quando uno tende a essere troppo aperto, i confini sono deboli e la gente ne approfitta. Quindi il punto è, qualsiasi proposta vi arrivi, qualsiasi nuova idea, manifestazione, progetto, telefonata, comunicazione possa arrivare, aspettate mm, di avere le cose chiare, soprattutto di capire dove mettere queste barriere, perché comunque l'impero ha sempre un recinto, ha sempre, come si chiamano? Le fortezze di... come si chiamano? Vabbè, mi avete capito, no? Sapete i punti di avvistamento per mantenere saldi i confini dell'impero, appunto. Com'è che si chiamano le fortezze? Bah, scrivetemelo se lo sapete, che adesso fino a quando poi non mi viene ci penso. Ehm, che altro dirvi, ragazzi? Aspettate i risultati di quello che state sognando, perché arriveranno. Qui ho la carta di qualcuno che aspetta che i frutti maturino. Qui ho la carta di un cavaliere, quindi qualcuno che lavora, che muove le cose, e qui ho la carta di qualcuno che raggiunge un risultato e festeggia per i frutti raccolti. Quindi questo è un po' il movimento energetico che ci sarà in questo mese. Sento un'apertura di cuore, come vi dicevo prima, questo bello scambio a livello emotivo un po' in tutti i settori della vita dove ci sono delle relazioni. Il lavoro anche, come vi dicevo, promette bene, parte un po' tutto a rilento, sento, però comunque al di là di questo lo sento un buon mese per avvicinarsi perlomeno a quello che è l'ideale, il progetto o questo nuovo obiettivo che vi siete prefissati. Se per caso è da un po' che avete questo obiettivo, sento che le cose si sbloccano e iniziano effettivamente a concretizzarsi. Se poi il vostro progetto è un progetto che vi permette anche di guadagnare e che state cercando di trasmutare in lavoro per voi, devo dire che anche qui ci sono delle buone prospettive, ragazzi, quindi avanti tutta. Bene, andiamo a vedere ancora Osho che cosa vi consiglia. Wow, il maestro e la fonte. Sono due carte di pura essenza, ragazzi, pura essenza.
La fonte, a me viene in mente il sole, la scintilla divina, ok? E questa carta invece vi dice di diventare il maestro di voi stessi. Adesso in questo mazzo non si vede, però normalmente anche l'eremita ha la barba lunga e i personaggi con la barba rappresentano la saggezza. Quindi una persona che ha fatto un percorso e è diventato maestro di se stesso. L'imperatore crea le regole, come vi dicevo, per quello che sia le relazioni che si devono tenere con gli altri, piuttosto che il lavoro, piuttosto che X cosa, e poi le mantiene. E se una regola vede che non funziona, la cambia, ok? Diventa maestro di se stesso. Così non funziono, così non rendo, proviamo a cambiare orario, proviamo a cambiare giorno, proviamo a cambiare X cosa. E ci si sperimenta e si trova la propria fonte, che è un po' proprio il lavoro anche dell'eremita che abbiamo qui, trovare la propria verità, trovare quello a cui voi serve, quello a cui volete arrivare. È un po' quello che vi dicevo all'inizio, no? Il ragionare con la vostra testa, il pensare in modo, diciamo, indipendente, se vogliamo. Che non è che non siate indipendenti, attenzione. Però è un po' come il devo pensare come se fossi da solo o da sola, indipendentemente da chi entra o esce dalla mia vita. Va bene, un ultimo oracolo, che anche questi non sbagliano mai, di solito risuonano. Quanti? Ne prendo uno solo però, ragazzi. No, non ce la faccio, li prendo tutti. Allora, osserva i cambi sottili, le piccole cose. Qui abbiamo due cavalieri di pentacoli, un po' quello che vi dicevo prima. Magari il cambio non si vede tutto insieme, ma si vede giorno dopo giorno. Arrenditi al divino, al flusso delle cose. Identifica il cambio, ok, che cosa devo cambiare per, che cosa devo lasciare indietro per, qui abbiamo anche una carta di credenze limitanti, e abbandona il risentimento. Ok, allora, la prima, la lezione di oggi, il colore è potere, scegli un colore che di solito non utilizzi, non indossi e inseriscilo nel tuo armadio. Questo cambierà l'energia del tuo campo e perfino la coscienza di te stessa. L'obiettivo? Scoprire che i cambi sottili possono aumentare o diminuire il tuo grado di comfort. I piccoli passi. Bellissima. Ve la metto qui se per caso volete fare uno screenshot. Però in spagnolo, ragazzi. Allora, arrenditi al divino. La lezione di oggi identifica una paura di cui che hai bisogno di lasciare in mano al divino in maniera incondizionale, con enfasi in incondizionale. Questa preghiera può cambiare la verità, può cambiare davvero tutta la tua vita. L'obiettivo, liberare la tua anima dalla carica della paura. Qui abbiamo identifica il cambio, identifica un piccolo cambio che stai posticipando e che potrebbe migliorare la tua vita. Può essere qualsiasi cosa, dall'ordinare una cassa o, o come si dice attraverso, osare con una nuova pettinatura. Il cambio simbolicamente a volte risulta ehm, a terra d'oro. Certe volte, come vi posso dire, risulta difficile, mettiamola così. Atterratore sarebbe, che ti mette a terra. L'obiettivo, riconosci che stai posticipando perfino il cambio più piccolo è insignificante perché intuitivamente sai che puoi provocarne altri più poderosi, più potenti. Abbandona il risentimento. Identifica un sentimento di rancore di cui hai bisogno di disfarti. Tieni presente che tutti i tipi di risentimento sono velenosi ed danneggiano il processo curativo.
L'obiettivo, sii cosciente dei motivi perché continui ad essere arrabbiata e inizi ad abbandonare i sentimenti negativi prima che finisca il giorno. Wow, ragazzi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo comunque sapere con un commento. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete poi iniziare un percorso di crescita con me, vi invito a scrivermi una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove spiego come lavoro. Se no potete anche abbonarvi al canale, dove ho comunque creato un elenco di video come fossero una sorta di scuola, sono numerati, hanno un ordine che ha un senso, sono 4 playlist, anche quelle numerate, ed è un po' come il riassunto di tutti i miei anni di studio messi a vostra disposizione per aiutarvi, per accelerare il vostro percorso di crescita. Comunque i video, i titoli dei video sono pubblici, li potete vedere, potete dare un'occhiata alle playlist con le copertine lilla. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!